Ho messo un pomodoro nella cipolla Ho messo un pomodoro nella cipolla Questo fuoco, questo fuoco No, non fuoco, stai tranquillo Ok, pomodoro, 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 pomodoro Tiè, pomodoro, no, pomodoro Dammi della frutta Della frutta? Cioè, vedete con chi mi tocca giocare La frutta Cosa fai, levati Oh, basta questo cazzo Di pomodori No, tieni i piatti Cattapacentini No, staccia l'arattuga Tagliami l'arattuga Pane, pane Ho bisogno di pane Vuoi pomodoro No, pane Che fai? No Ok, dai, l'arattuga Ho bisogno di pane Carne Ho bisogno di carne Aspetta Sto lavando un piatto Aspetta Che fai? Mi dai un pomodoro Un pomodoro, dai No, no, mi sembriva senza pomodoro quello Io ho scelto il Club Rouge Perché, insomma, storie lunghe sul Club Rouge Siamo affezionati Storie troppo lunghe Eh, sì, in genere Troppo lunghe perché i tre davanti proprio avevano una... Cioè, erano... Occhereke, Diatta e Dennis e tutti e tre devo dire che avevano... Vabbè In centrali ho... Samir Caceres Luis Felipe Izzo Godin E Manolas Insomma, non la difesa di Ferro, proprio Samir può fare anche il terzino E allora Poi di punte ho... Abram Arnautovic Raspadori Simi E... Shomurdov Un attacco di livello e di tutto rispetto, devo dire, eh Un attacco da... Un gol Nelle prime... Su FIFA probabilmente nemmeno quello Ma... Di Lorenzo Pellegrini, andiamo in contropiede, andiamo in contropiede Andiamo in contropiede Vai con il contropiede, le hao Dai! Ma cacchi, cacchi, ma... Si, le hao! Ma perché non me lo seleziona? Cioè, no, vabbè Io non ho parole, non ho parole Tanto non lo metto sto video in caso, quindi... Mamma mia, che intervento Eh, eh, eh Eh, eh, eh Eh, eh, eh No, mamma mia, mignone Di nuovo No, vabbè Io non ho parole Io non ho parole Non ho parole No, vabbè, dai Non è commentabile sta cosa, però Cioè, boh, ma non ho parole Cioè, lo state vedendo anche voi, eh Lo schifo che sto subendo, eh Non so perché Gabbo deve essere favorito Sono canadese Eh, sarà canadese Bravo, David Intelligente, David Pellegrini No Niente Ti è Gabbo Ha, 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 ha Ha, ha, ha Ma pensavo ti ossa ancora uno No, no, cosa ridi tu? No, no Ti piace ridere? Ti piace ridere? No Si è caduto anche tu Guarda, guarda, guarda No, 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 no Stronzetto, ti sta bene Sto aspettando l'occasione propizia In inglese I'm waiting for the... Propiz occasion Ok No, ma, no, no, ma Guarda che... Cattiveria Ok, ho fatto la cosa giusta No Mi sono pregato da solo Aprite il coso Non l'ho fatta a posto Allora Non l'ho fatta Giuro, non l'ho fatta a posto Voi vedrete che io non lo farò più Non l'ho fatta Non aprirò più nessuna cassa No Perché le volte più lo faccio Mi che... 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 Cosa stavo facendo? Che stavo... Riuscendo a vivere Sì, e lo metto solo io Perché ho vinto io No, e che non è che ci metta un... Toglitelo Miche! Levo il cappellino Cosa... No, toglilo! Togli il cappellino Infame, togli di sto cappellino Ma guardate cosa state facendo! Io me ne vado Basta, io non ci ho capito Si può ancora togliere, vai tranquillo Ma sì, dai Ora non puoi tornare indietro Va bene Va bene, va bene No, va bene, va bene Te la prendi con noi No, no Ok, it's ok It's ok, it's ok Dai Venite, stronzetti Vado, ma che cosa? Sono già prudente Le monete, non rompetemi eh Non rompermi Va bene, non ti rompo Già mi avete... Miche, mi stai aspettando per caso? No Complimenti vivissimi eh, complimenti vivissimi eh, complimenti vivissimi a tutte e due, siete proprio forti Cipola amico, scipola Salsa mayo, salsa ketchup La fai tu un bello Io ti lancio le cose qua, guarda Si, si, perfetto Benissimo, benissimo Fai così Per terra No, no Però sei Però sei Però sei Però sei Eh, che cazzarola Ti ho appena detto Stai... Avrò bisogno di un pomodoro Ma dimmero Di una, di una carne Ma te l'ho lanciato i pomodori Cosa sta succedendo? Tante lattughe Cosa me ne faccio? Eh, carne, cuoce la carne, cuoce la carne, cuoce la carne Ok, la lattuga Impaninala Impanina, ti impana una lattuga Impana la lattuga Impiatta la lattuga Impanina il pane Impiatta la carne Lattuga il pane Fai il panino Adesso prendi il panino Spostalo La carne è pronta Le faccio un panino con l'attuga Prego, no, l'ho sbagliato Mettilo, mettilo qui Ho fatto un panino sbagliato No, topi bastardi Bastardi Mettimi carne Mettimi lattuga Mettimi povodoro Mettimi tutto Ok Ma dove sono l'estintore? Ok, ferme Lavati questo No, dove è l'estintore? Mi serve l'estintore Ah, fai il bagnetto, sì Fai il bagnetto Come siamo ridotti Cosa fai? Oh mio Dio Ma adesso dovevi piantarli questi Ma che cacchio fai? Ma guarda che testa di rapa No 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 la lava No perché tu mi uccidi perché tanto ti prendi le cose preziose e dici Ah tanto l'altro non ammazzo che tanto non può avere le cose preziose Eh allora scusami ti ammazzo scusami What? Nooo Avevo gli attrezzi in diamante Hai trovato un piccone di ferro? Oh Sì c'è un piccone di ferro Eh grazie Sì che mi ha risposto Dopo 5 ore pensavo di essermi disconnesso dal mondo Oh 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 no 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 La terra la terra la terra la terra La terra mattene via Mattene via aiuto aiuto Vado nell'acqua Vado nell'acqua Ok sono salvo Sono salvo sono salvo sono salvo No Che fai? Ma piovono zombie Ma cosa succede? Piovono zombie Ho recuperato la terra Ha? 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 Ha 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 Ha? Eh non intendevi quello? Cazzo Eh Vicky scusa il villager mi ha detto che dovevo ucciderti ma ho capito male Non intendeva quello Scusalo Che state facendo? Va bene non voglio sapere non dirmelo Non dirmelo Ah ah ah,n Stanno facendo pace L'avete fatto? Ah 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 No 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 beccato tutto èLife No la carne Eccato la carne Ti serve un pomodoro mozzarella ce l'hai già Ecco adesso Sì allora lui quando giochiamo offline me li chiama mozzarella la lattuga e adesso me viene da chiamarla mozzarella Perché se lui chiama sempre lattuga mozzarella me viene da chiamarla mozzarella I pomodoro te li hai messo lì? Ehhhh si Beh allora? Un pomodoro? Va bene va bene Hai qualche problema? No no E due panini Te li metto qua nel piatti Perché i panini vanno nei piatti Giusto? I panini vanno nei piatti E la carne va nel panino E il piatto va nel cestino fra un po' Ok però Guarda in alto, dobbiamo fare un pesce o sole o un patata sola Oh merda, un patata sola? Sì, una patata sola Ok, interessante, interessante Ah ma ho capito, ma qua siamo subito dopo È la scena dopo della fine di Titanic questa È quello di Caprio, quello laggiù nell'angolino Siamo ragazzi i migliori giocatori E lo dico senza timore, lo dico senza timore Siamo i migliori giocatori di Overcooked su YouTube Di tutta YouTube È evidente, non c'è altra spiegazione Dicevo, siamo abbastanza bravi Piatto, piatto, piatti, piatto Nooo Devi buttarlo Cioè io veramente Adesso mi brucia tutto, ma guarda che sei veramente un... Venga signora, pomodori Mi non ho niente da fare Dobula scasto Ci siamo Ramoniglio Sì, qua è la cosa più difficile Salto Salto se era quello Oddio Non è fallo, non è fallo Come no? È tutto buono Arbitro Che ha fatto il portiere? Ti zeri anche Non ho fatto niente, albero Non ho fatto niente Tutto regolare, tutto buono Dai Che la prendi con i vecchi Calcio Oh, mi si... Mi si è aiuto Si è paralizzato Perché cos'hanno? Cos'hanno che non va, poverini Ma fatevi vedere da un bravo... Ma cosa avete che correte così? Cioè qual è il vostro problema? Deve solo coordinarsi Deve solo coordinarsi Deve solo... Deve solo... Ma che succede? Ma sono meglio di FIFA Le ronzo Brasil Brasil Io mi avvolgo Brasil Brasil Mamma mia che botta Allora ha fatto una piega però il portiere Defero Cioè, di fatto è vinto Dove va il portiere? Che fa? Loro hanno cuscito Ma che fa? Ma che fa? Ma che gioco di... Eh no, è molto bello No, come? No, no, no Spamò Nooo Attenzione qua Mamma mia Portiere, non andartene per cortesia Bisogna farlo tutti i costi Ma cosa fa? Ma perché? Fermalo Senti, eh Eh, oh Bisogna andare Nooo Bastardo Ma dai Ma su Ma l'ho sfiorato È ucciso, guarda È ucciso Beh Bravo Bravissimo Eh, vabbè Ma dai Ma non posso più toccarli però Ma allora è accanimento questo È accanimento Cioè, veramente Neanche t'avevo toccato Aveva già il cartellino in mano Quello schifoso Trema, Dola Un poverino A freddo, Dola Non freddo Muori, Godman Amiche Dolan Oh, mamma Prendilo L'ho preso Ho preso il pollo Adesso Adesso Mattman ci se la prende con me Io Ma va Ma non lo farei mai Miche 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 Guardalo che arriva Che non si fa Gli apertura Miche non lo farei mai Miche non lo farei mai Non farei mai Non farei mai del male a Miche Mai No, veramente Guarda Mi segue Non posso Non posso fare niente Che c'è lui che Mi segue Mamma mia Che schifoso Una volta ogni tanto Ma tu continui Oh Ma continui a raccogliere anche dopo Sì, sì Ma stiamo scherziamo Ma che Ma guarda che barone Infatti No, vabbè C'è assurdo Ecco Guarda come va Guarda come va Guarda come va Guardalo Guardalo come va Guardalo come tali Oh ma se la prende come anche il boss Pure il boss Ma ti ha spedito via 700 ha fatto Dolan Nessuno sa se caniva contro di lui Aspetta Ma sai chi è lui? Sai chi è lui? Dolan Dog Dolan hai capito? Perché è un cane Dolan Dilan Capito? È un cane? No ma è un cane Quindi Dilan Dolan Dog Io sono un saltatore nato Salto tutto Saltavo tutto La scuola Gli ostacoli Saltavo Sai che io Che lavoro facevo prima Amiche Ve lo racconto ragazzi Lavoravo al circo io E Non è vero Sì che è vero E facevo il Perché mi piaceva Facevo il Salti in banco No ma veramente Grazie Grazie Amiche Grazie Io sto giocando calcio Nel frattempo Oh mamma La minestra Oh mamma la minestra Tieni Intanto ti presto questa Inizia a fare Fish and chips Sono qua il tuo soccorso Ok Risolto tutto Tranquillo Scusami Ma faccio una domanda Ma dov'è che stiamo dando La roba da mangiare noi Servizio patate Servizio patata Servizio patata Ehm Servizio patata Eccolo qua Se mi importi qualcosa Io lo taglio anche Ah ma puh Ho fatto un 360 Hai visto? Ti mi ha giunto questo doppiaggio Tra l'altro Micke Toglici una curiosità È salsiccia O salsiccia Salsiccia O salsiccia Salsiccia O salsiccia Dai basta Stai dicendo questa curiosità È nato prima l'uovo O la salsiccia Secondo me La salsiccia Per me anche Perfetto Fuoca Possiamo anche evitarle Queste cose Poverini Quelli che ascoltano Va bene Non giovo più Fai tu No eh No eh Ok Sii! Sii! Me lo rubo! Me lo rubo! Come mai non sei in silenzio così? Brutto bastardone! Cretino! Ma ridi, ridi! No! Ridi, ridi! Ridi, ridi! Ridi! Ma smetti! Stanno dalla mia cesta! Visto quanto sono bravo, è così che funziona te amici! Sei bravo, sei bravo! Non come te che ammazzi la gente! Assassina! Ma guarda che sce... Oh! Ma come ho fatto ad ammazzarti? Muori! Lo scudo ecco! Ucciso tutti! Perché chiudi l'acqua è finita? Perché mi dà fastidio! A me ne hai presa! Hai riempito i secchi! Oh! Ma che! Ma che palle! Ma che cavolo succede! No io muoro! Io muoro! Mi serve del pane! Mi serve del pane! Mi serve del cibo! Non ho cibo! Ecco! Porca miseriaccia! Aiuto aiuto! Dammi le spade! Aiuto! Io purtroppo non posso fare anche qua sopra! Dove sei? Corne in su! Oh! Mi ha trasportato sul bordo! Pazzo! Nonno! Oh! Madonna! Ma ti ho fatto fare un salto! Cioè ma sei volato dall'altra parte della mappa che non esiste! E guardate ragazzi! Guardate cosa! Ok io non lo metto questa parte nel video! Dove stai andando? Dove stai andando? Uh! Lana! Eccolo lì! Guarda! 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 Che pirla! Ahaha! Ahahaha! Non cacchia ai fatti! Stai morendo! Ahahaha! Sei proprio un pirla! Grazie a tutti